Il primo persona, ancora, la messi, la messi, per Milko Cacarazzo, Milko Badana, ecco Gasparazzo, che vi dici? Sono la merda, sono la merda, dico che vi sento il rumino una merda, per di strada, per quello che non mi trovo, ecco ma un intervistiatolo che è andato a giocare, ancora, ancora, Pelicano, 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 il merda, il rumino di Pelicano, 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 con la maglietta verde, ancora Pelicano, Pelicano, fatti vedere il faccio, Pelicano di merda, ecco Milko Cacarazzo, sono il cibavane col culo, e Milko vai, fatti vedere quanto sei bello,